Metro! Metro! What's up my slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Life of a Don di Don Toliver, il suo nuovo album. Io personalmente ho parecchio hype perché lui è un artista che mi piace molto, ma sento anche che non ha fatto ancora quel passo, forse che gli serve per consacrarsi a tutti gli effetti nella scena. Vediamo se sarà questo il progetto con cui farà quel piccolo salto di qualità che ancora gli manca e direi di partire subito dalla prima canzone, Escape. Ok, va bene il sound. For the gay glows. By that time to come roll out. You're going crazy, I ain't know, but I know now. Show you how I'm rocking. Beh, una bella intro, ci sta, mi è piaciuta, molto confusionaria, forse un po' dispersiva, nel senso che mi è sembrata quasi una canzone scritta di getto, così il più fretta possibile, con un beat quasi fatto a caso, chiaramente prendete le mie parole con le pinze, però quello che intendo dire è che proprio mi è sembrata una cosa buttata così. Boom, prima intro, fatto così. E l'ho apprezzata nonostante questo perché mi è piaciuto molto l'immaginario, comunque il mood che ha creato attorno. E quindi andrei subito con la seconda canzone che è 5X. Bello. Sì. Molto carina questa, diciamo che già forse ha un po' di più rispetto alla prima, quel sound no da hit è un po' più catchy, sicuramente ti entra subito in testa, il ritornello è bello, ha preso un sacco di linee melodiche fighissime, poi lui con la voce, così come abbiamo avuto modo di ascoltare in altre canzoni, ma anche in questa, sa prendere degli acuti o comunque cantare delle parti in maniera veramente super lit, quindi questa già mi sento di dire che la prima, che secondo me è davvero discreta, molto carina, molto catchy. Andiamo avanti con la terza, Way Bigger. Bello. Per me questo album per il momento sta migliorando di traccia in traccia, perché anche questa è davvero carina, tutta catchy, anche in questo caso il ritornello secondo me ti entra in testa perché lui è molto bravo poi a prendere queste linee melodiche. C'è anche un piccolo switch verso la fine della canzone, proprio l'ultima parte, l'ultimo ritornello, che comunque è molto figo a livello di sound, bella. Quindi per il momento queste tre tracce mi sono piaciute tutte e tre. Andrei avanti con la quarta, primo featuring Travis Scott in Floki Floki. Che beat! Fa sempre la stessa roba ormai però. Ok. Carina anche questa, niente male, una collaborazione un po' padre figlio, perché se andiamo a vedere anche lavori passati, come proprio l'ultimo album di Don Toliver prima di questo, il tocco di Travis Scott dalla regia secondo me si sente parecchio, e comunque i due hanno anche qualche tratto comune. Si sente anche in questa canzone il suo tocco, e devo dire che anche la sua strofa in fin dei conti non mi è dispiaciuta, magari la seconda parte è un po' più hard della prima, ma il suo problema è che ormai mi sembra sempre di sentire la stessa strofa sullo stesso beat di plastica, però in generale non l'ho trovato troppo inascoltabile insomma in questa canzone, anzi i due sono stati bravi, hanno dato vita a una bella traccia. Quinta traccia, What You Need.
Ok. Questo è stato anche il primo singolo estratto dall'album, uscito più o meno un annetto fa, comunque sono diversi mesi che è già fuori, è uscito anche un video ufficiale, la produzione è stata affidata a Corbet e a Hit Boy, che tra l'altro è fresco del premio ai Grammy Award. Che dire, una bella canzone, come sempre il sound del solito di Don Toliver, quindi molte vibes chill, magari un po' di love song, carina, ci sta, diciamo che forse per il momento gli preferisco altre canzoni, ma niente male, andiamo avanti con Double Standards. Attenzione qua. Is it so hard to do what you came to do? But I can stay out there talking about some bitches I don't know about. Oh yeah, you think it's way too easy? That right there just might hurt you. Ma lo sapete che forse fino adesso è questa la mia preferita? Non so perché, ma ha una vibe che mi ha preso sin da subito. Il ritornello è sicuramente preso da qualche altro tipo di canzone americana, solo che ho visto anche su Genius non c'è il titolo, quindi probabilmente la dovranno ancora scoprire. Però davvero niente male, la produzione a questo giro secondo me è stata fantastica. E forse è stata proprio quest'ultima che ha consentito alla canzone di avere quel sound un po' più da hit, o comunque un po' che ti prendesse di più. Davvero niente male a sto giro, andiamo avanti con Swangin' on West High. Been a long road here coming. Yeah. New hunters, I'm thumbing. Don't leave the house, baby. You gotta swing my way. But we're going till 5 in the morning. I caught you yawning. I know I can't get no easy. I know you need me. She up there in the tequila, no kitchen. I decided to take you back to the ace to keep it balling. Even posted at the posto. And I got evidence. Eddie gaslight, Eddie smell the shit. Then I waited up all up late. I might as well sell the shit. Figa anche questa, poco da dire, ancora una volta la produzione riesce a completare proprio la canzone, perché Don Toliver è stato bravo con le linee melodiche nel cantare, però la produzione ha valorizzato tutto questo. Personalmente avrei tagliato la terza strofa, perché secondo me forse diventa un po' lunghina. Leggevo adesso che Westheimer Road è una strada in Houston, nel Texas, che è poi la città natale di Don Toliver, quindi magari immaginate guidare mentre ascoltate questa canzone, secondo me vi teletrasportate in un altro universo. Ma andiamo avanti con la prossima canzone, Drugs and Hell Melodies featuring Kali Hookies. Ok. Bello. Got my eye, I love your intellect. I just want your body like I never had. Take you out of town and never bring you back. Ancora una volta, scusatemi, ma devo fare i complimenti per le produzioni di questo disco, perché sono veramente littissime, stanno creando proprio una bellissima atmosfera attorno al progetto. E anche questa canzone, se non sbaglio, era stato proprio il secondo singolo estratto dall'album, una collaborazione tra Don Toliver e Kali Hookies, che è un artista, come avete avuto modo di sentire, ragazza, che io personalmente ho conosciuto già in lavori come Cherry Bomb con Tyler, The Creator, insomma, un'altra voce molto bella. Le due si mischiano bene in questa canzone, che non è per niente male. Andiamo avanti con 2 AM. Sì. Oh.
Bello. Niente male, ci può stare, come sempre molto arricchiabile, però mi viene subito da dire primo filler, perché secondo me in confronto alle altre ha una marcia in meno. Comunque mi è sembrata una canzone un po' buttata lì, giusto per metterla a questo punto della tracklist. Andiamo con Get Troward. Ok, cambiami il mood. Ok. Figa, questa mi è piaciuta. Il beat è stato affidato a Mustard e secondo me già dalla produzione si sente un attimo il cambio di vibe, che secondo me inizia a, insomma, sentirsi la necessità, perché sono già passate 10-11 tracce tutte con un mood ben preciso, però ci vogliono queste canzoni un attimo diverse. Ho l'impressione che però questa canzone sarebbe stata ancora più potente se ci avesse messo un fit giusto, tipo su questo beat ci avrei visto benissimo YG. Serviva qualcuno che movimentava un po' di più la canzone, perché il beat era figo proprio per il cambio di vibe, però Don Toliver non è riuscito secondo me a dare il massimo, diciamo così. Poi chiaramente è un mio parere, fatemi sapere voi cosa ne pensate. Andiamo con la prossima, Company parte 2. Metro! Ciao. Va bene. Ok. Ehi. Sequel della prima Company, che era presente in Heaven or Hell, il suo primo album studio, questo è il secondo. E che dire, un'altra canzone in cui si sente la vibe un attimo diversa. La produzione è stata affidata a Metro Boomin, che secondo me ha fatto un buon lavoro, e Don Toliver tutto sommato non è stato per niente malvagio, anzi c'era bisogno di queste canzoni un attimo diverse rispetto all'andare del disco, quindi mi ritengo abbastanza soddisfatto. Andiamo avanti con Outer Space featuring Baby Kim. It's booming, I'm back again. I just plan, whoa. I got movie hotel actresses on the channel. He got two hoes. Oh shit, he's baby team. In and out the state, yeah. This shit up a take, yeah. Say what's up, ho. It's booming, I'm back again. Baby, keep on crying. Get y'all in me. Okay. Hands toes down. I'm scheming and shit. I got stripes, I got a rank. I will run down on the opp, but I've been in silence. Young okay. Girl, keep it private. I gotta run through the fire. I need a hole like Mariah. I gotta see the hope either way. I gotta free the folks where I lay. Una collaborazione tra due degli artisti più interessanti al momento della nuova generazione, perché Don Toliver, vabbè, lo conosciamo ormai da un paio di anni, però Baby Kim diciamo che sì, è esploso un po' anche l'anno scorso, ma soprattutto quest'anno, quando poi ha incominciato a droppare anche le canzoni con Kendrick Lamar. I due rispettivi stili si mescolano e la seconda parte di questa canzone è veramente littissima. Molto bravi entrambi. Diciamo che questa seconda parte del disco sta aggiungendo tutto quello che è mancato alla prima, ovvero magari un po' più di hit, proprio di banger. Andiamo avanti con Smoke feat HVN e Sofego. Ok. Ooh.
Confermo quello che ho appena finito di dire. Mancavano le hit e ha deciso di metterle tutte insieme. Una collaborazione in cui troviamo anche questo HVN, che mi ha sorpreso anche perché non lo conoscevo proprio. Non so neanche che tipo di roba che faccia, però mi è piaciuto davvero sia il ritornello che fa, che vabbè, ripete la parola smoke, ma anche soprattutto la strofa. Da Faygo invece forse mi aspettavo qualcosina in più. Non ha fatto una cattiva strofa, ma è un altro degli artisti secondo me più interessanti al momento. Io ci sto entrando abbastanza in fissa e quindi mi aspetto tanto. Andiamo avanti con la prossima, che è un'altra canzone con Travis Scott, vedevo You. Oh, TBA for the time and the space like the day. Okay. Don't you like the ride the world, wanna see you do it like we in age. Don't you like the ride the world. Bello, a sé ci vuole a fa strofe così. Flocky Flocky forse aveva quell'impronta un po' più da hit. Questa è una canzone per certi versi un po' più introspettiva e devo dire che la preferisco, anche perché Don Toliver qui è mostruoso ancora una volta, linee melodiche veramente assurde. Ma qui mi è piaciuto anche Travis Scott, che finalmente ha fatto una cosa un po' diversa ormai dalle ultime strofe che fa, un po' più impegnata, non voglio dire impegnata, quanto più ricercata forse. Non la solita strofa fatta in due minuti secondo me, perché ormai quello si limita a fare. Davvero carina, una tra le migliori del disco a mani basse. Andiamo con la penultima, Crossfaded. Davvero carina anche questa. Guardate, per quanto è bella e per quanto abbia la vibe giusta, vi direi che poteva anche essere l'outro, perché è davvero ancora una volta una produzione poi proprio figa. Guardate, proprio man mano che le canzoni finiscono, ogni tanto alcune switchano di beat e creano delle veramente vibes incredibili. Finiamo subito l'album perché il computer si sta scaricando. Bogus, ultima traccia. Ok. E infatti confermo quello che ho finito di dire. Crossfaded secondo me come auto era molto più azzeccata di questa, che non è brutta, anzi questa è forse una delle canzoni più banger del disco, è quella forse che mi ha preso di più a livello di sonorità, però come auto non l'ho visto chissà quanto indicata. Comunque, concludendo, cosa dire di questo Life of a Don di Don Toliver? Riprendo l'inizio del video e la domanda che mi ero fatto, ovvero: sarà questo il progetto con cui Don Toliver si consacrerà? Sì, perché rispetto ai suoi due precedenti album lo trovo nettamente migliore, molto più maturo. Se in Heaven and Hell ho visto un po' la mano di Travis Scott, qui invece ho visto un progetto molto più suo. Ha sfruttato benissimo tutte le sue qualità, la sua voce, le sue linee melodiche, le atmosfere che riesce a creare, e ha alternato canzoni un po' più introspettive, un po' più chill, anche dei banger. Ce ne sono un paio, forse 3-4 massimo, ma sono il giusto. Quindi trovo davvero questo progetto un album solido. Voi invece cosa ne pensate? Vi è piaciuto Life of a Don? Eravate in hype? Vi ha deluso? Qual è la vostra traccia preferita? Fatemi sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace. Nel caso in cui non lo foste, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, attivate la campanellina così non vi perdete ogni contenuto che carico. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo Slat!